Every Good Trip Ben arrivato! Prego! Che fa? Ben arrivato il castello della famiglia La Balestra Io sono il conte La Balestra Per favore Complimenti Prego prego Venga che le faccio vedere Anastasio Prima di lei Venga venga Le dicevo Questo è un gioiello Ma che fa? Mette le mani addosso? Dai Questo è un gioiello della famiglia La Balestra Questa è importante È un habitat che tutti vorrebbero vivere Quante camere ci sono? Quante camere? Qua ci sono oltre 834 mila camere Complimenti Veramente è bello Andiamo andiamo Venga venga Adesso le faccio vedere giù Ma che fa? Ma venga qui Venga Ma che è il parco acquatico? Ma mi faccia il piacere Andiamo andiamo Senta parliamo di cose serie Io le do la mia storia Il mio castello In cambio del suo gioiello La sua wind Dai La mia wind Ma che è tì? Io voglio la wind Ma mi faccia Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti